presenteremo la figura del web marketing specialist. Per l'occasione abbiamo qua con noi Giuseppe Scollo, un professionista operante da anni in questo settore. Chi sei e cosa hai fatto? Ciao a tutti, io sono Giuseppe Scollo, mi sono innamorato del web marketing nel lontano 2005 quando ho iniziato a lavorare per Tecnocasa. Allora lavoravo in Tecnocasa e mi occupavo di reportistica e di analisi dati, non avevo neppure idea di cosa fosse il web marketing. Mi viene proposto di provare a lavorare su AdWords, che non sapevo neppure cosa fosse AdWords. Piano piano da lì mi si è aperto un mondo, sono rimasto abbagliato da questo mondo e ho cominciato a lavorare con AdWords, poi piano piano sono cresciuto, sono passato al Dipartimento Comunicazione e Marketing e nel giro di qualche anno sono diventato il Web Marketing Specialist di Tecnocasa e sono cresciuto, sono migliorato tantissimo. Oggi diciamo che mi occupo fondamentalmente di web marketing, sono diventato un freelance da pochissimo, da pochi mesi. Fondamentalmente mi occupo di campagne di advertising principalmente e mi occupo di far comprendere alle aziende le possibilità che oggi offre il web con l'obiettivo di incrementare il loro giro d'affari. Di cosa ti occupavi nello specifico? Allora, principalmente mi occupavo delle campagne di web marketing, quindi Google, Facebook, Criteo, DoubleClick e quant'altro, però chiaramente sarebbe limitante. Oggi il web marketing specialist deve essere una figura poliedrica. Collaboravo per esempio con le agenzie SEO per quanto riguarda il posizionamento nella SERP di Google, monitoravo i vari indicatori che tramite software specifico, software di Web Analytics e soprattutto creavo la reportistica ad hoc che poi inviavo ai vari reparti, proprio per avere un quadro chiaro della situazione, perché ritengo che oggi il web ti consente di misurare tanto e quindi questo è una delle cose più importanti che il mio lavoro è quello di lavorare sui dati, avere un approccio analitico. Web marketing specialist, che ruolo ricopre nello sviluppo di un portale immobiliare? Beh, partendo sempre dal presupposto che si deve occupare delle campagne web, è responsabile delle campagne web, ma non solo di questo, si deve occupare appunto delle fonti di traffico, andare a capire quali sono le fonti di traffico principali che portano risultati, creare un set di obiettivi che è misurabili e valutabili e soprattutto andare a individuare eventuali aree critiche o aree di miglioramento, facendo A/B testing, facendo analisi specifici su indicatori specifici. Il tutto poi è finalizzato ai due macro obiettivi che sono quello di fare brand awareness e quello di fare lead generation. Brand awareness in Tecnocasa significava diffondere su tutto il web i marchi del gruppo, che Tecnocasa non aveva solo il marchio Tecnocasa, ma essendo un gruppo immobiliare che aveva il marchio Tecnocasa, Tecnorete, Chiron che si occupava di mutui, CF Assicurazione, eccetera, eccetera, ma non era solo brand awareness, era anche lead generation. Cioè cosa significa lead generation? Fondamentalmente bisogna raccogliere i nominativi di persone interessate ad acquistare, vendere o affittare una casa oppure interessate a tutti quei servizi accessori che possono essere il mutuo, l'assicurazione, eccetera, eccetera, eccetera. Come si diventa web marketing specialist? Guarda, te lo dico in tre concetti: lavorando, studiando e aggiornandosi continuamente. Io parto dal presupposto che siamo in un mondo dove bisogna sporcarsi le mani, bisogna fare esperienza, quindi che sia uno stage, che sia un posto di lavoro a alti livelli, comunque bisogna fare, secondo me è la prima cosa. Ovviamente è una condizione necessaria ma non sufficiente, nel senso che fare senza studiare è fine a se stesso. Bisogna comunque allargare le competenze, studiare tutti i giorni, quindi leggere libri, articoli, blog molto spesso in inglese, confrontarsi soprattutto con altri professionisti e in questo ritengo che i forum e le community, i gruppi Facebook hanno un ruolo veramente importantissimo. In tal senso vorrei ringraziare la community di Dario Vignali, Marketers, che mi ha permesso nell'ultimo anno di fare un notevole salto di qualità. Non tanto per i contenuti che sono sicuramente di alto livello, quanto per il fatto di avermi permesso di confrontarmi con tantissimi altri operatori del mercato che fanno lavori simili al mio, lavori complementari al mio, e questo il processo di confronto lo ritengo utilissimo per la crescita professionale. Quali azioni concrete ricopre
il web marketing specialist? Allora, partendo sempre dal solito presupposto che ormai ho ripetuto 10 volte, che si occupa principalmente di campagne online, secondo me oggi il web marketing specialist si deve occupare di fornire un supporto all'azienda nel capire qual è il processo di acquisizione e di fidelizzazione del proprio cliente, perché molto spesso ci si impegna a portare nuovi clienti, ma ci si dimentica un attimo che i clienti migliori sono quelli che abbiamo già. E quindi lui si deve interfacciare il web marketing specie da un lato col reparto marketing commerciale in modo da creare delle offerte uniche di valore, deve sostanzialmente differenziarsi dalla concorrenza. Una delle prime domande che faccio all'imprenditore o all'azienda è: ma perché io dovrei comprare quel prodotto da te e non da Pinco Pluto che vende lo stesso prodotto o un prodotto simile? E poi bisogna anche interfacciarsi col reparto IT, con gli sviluppatori, perché bisogna offrire al navigatore un'esperienza utente di tutto livello, una cosiddetta user experience, cioè se il sito è lento, se non è ottimizzato per mobile, diventa complicato far acquistare il navigatore o recuperare dei contatti in base al business. Perfetto. Skills essenziali per diventare web marketing specialist? Beh, l'elenco diciamo che è molto lungo oggi. Beh, principalmente bisogna padroneggiare i principali stupendi di advertising. Google AdWords e Facebook Ads sono i primi che mi vengono in mente, ma ce ne sono tantissimi oggi. Bisogna avere competenze di SEO e di copywriting, bisogna avere competenze per quanto riguarda la user experience e landing page, bisogna avere competenze di web analytics e oggi poi non bisogna dimenticare di aggiornarsi. Si parlava un tempo di DEM e di email marketing, oggi si parla tantissimo di email automation, si parla tantissimo di chatbot, ma quello che vorrei, tra virgolette, far passare il messaggio è che oggi, siccome il raggio di competenze è veramente ampissimo, un'altra cosa che bisogna fare è bisogna specializzarsi, bisogna scegliere quella cosa che ci piace di più e curarla, leggere blog in inglese, aggiornarsi sempre, quindi bisogna specializzarsi sempre avendo un ventaglio comunque ampio di competenze generiche. Valore aggiunto garantisce ad un'azienda un professionista come lei? Beh, il professionista la prima cosa che porta in dote è l'esperienza di aver lavorato tanto. Io sono più di 10 anni che lavoro nel campo del web advertising, ma quello che bisogna offrire oggi ad un'azienda è offrire una strategia precisa di web marketing, ma soprattutto misurabile, che si basi su obiettivi concreti che ti permettano di capire se stai, tra virgolette, sprecando budget oppure se stai piano piano raggiungendo i diciamo micro obiettivi per poi andare a raggiungere i macro obiettivi, e il principe macro obiettivo è il fatturato. Non si vive di mi piace o di followers, ma si vive di fatturato. Giustamente. Una domanda un po' scomoda. Quanto riesce a guadagnare web marketing specialist? Beh, la risposta giusta è ovviamente dipende da tantissime variabili, per cui faticherei anche a darti delle cifre oggi o anche delle idee di cifre. Io parto dal presupposto che oggi il web è fondamentale dal punto di vista del business oggi, quindi ci sono ampi spazi di crescita e ampi spazi di guadagni, però tutto a una condizione necessaria, cioè bisogna lavorare sodo, bisogna studiare tantissimo e aggiornarsi continuamente. Perfetto. Un'ultima domanda. Le prospettive di crescita di un web marketing specialist? Beh, io credo che oggi le prospettive, come dicevo prima, sono praticamente infinite. Cioè, un tempo fa si diceva che l'online era lo specchio dell'offline. Io credo che oggi sia addirittura ribaltata la cosa. Cioè, ti faccio un esempio: quando vado a comprare molto spesso in un negozio e sono là dentro, non mi capita spesso di prendere il telefonino e andare a confrontare il prezzo. Cioè, il riferimento è l'online, non è il prodotto fisico che trovo in negozio. Cioè, secondo me oggi, dato che l'online sta diventando veramente fondamentale, le potenzialità di crescita sono infinite, sia all'interno di un'azienda di far carriera e sia come libero professionista. Perfetto. Grazie a voi per la splendida opportunità che mi state dando e grazie a tutto.